Musica Mi chiamo Pis, ho 24 anni Sono un ingeriano e vivo a quattro cammini Cantare provo proprio la libertà Cioè sento proprio che sono libero Mi immagino me stesso nel futuro come un metà cantante e un metà indipendente di un lavoro Cioè il lavoro è canto, mi vedrò bene Spero Grazie a tutti Grazie a tutti